i nostri rappresentanti politici, nuovo carica che è venuto a Città di Roma, di informare che fermate questo tipo di arroganza contro una fede. Contrario, che cosa accade? Contrario accade che quando voi chiudete una sala preghiera, i fedeli non è che non pregano, i fedeli comunque pregano. 2 volte aspettano che voi avete aperto o no, o vanno in un'altra sala preghiera dove è pieno, poi bloccano ma se vieni e vedete anche lì rompere. Questo è proprio controsenso dell'amministrazione. L'amministrazione non dà nessuno che può nel Bangladesh nessun paese che un cittadino con sua fede come dove deve pregare, non esiste, proprio non esiste. Un palazzo, anche questo municipio, obbligatorio dare una istanza preghiera per fede cattolici quando volevano pregare. Perciò non può dire che dentro un palazzo non può pregare. La stessa cosa dentro l'aeroporto Fiumicino, c'è una istanza dove gli islamici fermano, fanno la preghiera, ma non esiste che Fiumicino e l'aeroporto... আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ। ইতালির রোমে শান্তশিলে একটা মসজিদ বন্ধ করে দিয়েছে। তার প্রতিবাদে আমরা 5 নম্বর কমিউনিতে আজকে প্রতিবাদ স্বরূপ অনেক মুসলিম ভাই